puniti gli astemi. Come tutti sapete, gli astemi sono dediti a un vizio deplorevole, che è quello di bere solo acqua. E quindi qui per contrappasso vengono puniti con secchiate di acqua gelida, contrappasso per analogia, senza peraltro poterla bere, che altrimenti avrebbero il godimento della... Canto secondo, ricordatevi, arriviamo che ancora mi suonavano nella testa le parole dell'oste, come al figlio che ha trasgredito, nell'animo resta l'ammonimento paterno e il cipiglio severo del genitore che non erra. Ma già il cammin chiedea diverso piglio e il cuor si preparava all'aspra guerra che prima della sbornia ne attendeva. Per una stretta ed erta via di terra che come una voragine scendeva nelle viscere d'un profondo abisso ci mettemmo, e fioco al fondo luceva un lume che sopra un legno era affisso, sul quale stava scritto: in questo spazio, ignudo e con vergogna è crocifisso, chi in sua vita del vin ha fatto strazio, e avendo eletto l'acqua a sua bevanda, con acqua gelida qui paga il dazio. Io vi... Sei grande! Io vidi di cotali una gran banda, appesi ed assetati e pien di stenti, subivan da demoni una lavanda che gridar li facea e battere i denti. Vedi, disse Henry sbottando d'un tratto, con loro finirai se non ti penti, perché chi acqua e basta beve è un matto e non un santo, e a questi mali estremi, che io con ombre e caraffe combatto, è dura por rimedio, ma se temi di non saper chi questi vili sono, velocemente ti dirò che astemi furon tutti, e di lor non altro suono convien sprecare. Guarda e intanto vai, che questi volentieri li abbandono, e tu spera di non tornarci mai. Così ci incamminammo in un bislacco campo, e già s'udivano i tristi guai di chi non conosce né onora vacche.